Chico, ti trovi in grande forma, splendido! Concorso di bellezza mi sono messo a nuovo, no? Eh, ho visto, cioè, ti sei bello con la Jack, dice concorso Miss, Mister, eh? Dai, vai un attimo giù in passarella, scusa. Eh, no, stacchetto, però. Stacchetto perché ci tiene, stacchettino per... Posso spire con la Miss? Certo, dammi la cartellina, come no, eh? Microfono, tutto, Chico con la Felicia Maria Nastroiani. Mister Italianissima e Miss Italianissima. Prego, prego, vamos! Vai, Chico! Ma che stai a dire? Ma che stai a dire? Che stai a dire? Chico, allora, ti trovo in grande forma, il singolo nuovo che io ho già ascoltato in anteprima mi piace parecchio. Anche io l'ho ascoltato su Class Radio, su Radio Class. Lo stiamo programmando su Radio Class. Sì. Ci piace ed è bello, la gente ci viaggia anche i commenti e i complimenti per te. Lo presenti in anteprima stasera qui a Storiano Calabro? Sì, è uscito da poco, quindi però è come se fosse in anteprima, diciamo, perché ancora è nuovo, nuovo, fresco, fresco. Posso fargli fare una prova? Sì. Allora, so che non lo conoscete, però è semplice. Nel ritornello basta dire tu ci sei. Facciamo una prova, tutti insieme, Soriano. Uno, due, tre. Tu sei. No, così non va però, Marco. Ma facciamo così. Allora, visto che siamo tre, tu mi fai urlare quella parte. Eh, bravo. Io questa e la mia parte. No, da qui facciamo il tu. Ci sei. Allora faccio un video col telefonino e lo pubblico sul Facebook. Dai. Subito subito in diretta. Va bene, ragazzi, alla mia sinistra tu, al centro C, alla destra da Felicia sei. Va bene? Ho potuto fare bella figura però, eh, mi raccomando. Vediamo se siete dalla mia parte e dovete tornare più forte, va bene? No, dalla mia più forte. Pronti? Uno, due, tre. Uno, due, tre. E fatemi un applauso, fatemi. Yeah, Marco, Felicia. Grazioso, grazioso. Va bene, tu ci sei in questo nuovo singolo? Lo ascoltiamo? Ti lasciamo da solo, anche perché tu sei un animale da poco scelto. Anche se in vostra compagnia sono benissimo. Ma non hai bisogno di noi. Vai, Kiko, grazie. Grazie. Quindi nel ritornello tu ci sei tutti insieme. Grazie. Grazie. Alziamo, alziamo, alziamo. Grazie. Intanto potremmo fare un po' d'atmosfera con le mani, che ne dite? Le mani, le mani, le mani, suriano. Mi ricordo è un attimo di te, tra i nomi. Fu un istante che dura poco, ma tu ci hai detto come un fuoco. Sento solo un grande vuoto dentro me. Sei da stupro, ho sbagliato, e quel che non mi hai mai capito. Ma lo so che oltre il mare è pronti. Tu ci sei in tutti quei momenti che vivono di noi. Tu ci sei in tutti i gesti forni e paure, mi ti vedo. Oh, sei una leggera poesia, un inferno incomprensibile. Tutto questo lo stesso in me vivrà anche se non ci sei. E le mani, insieme! Sai vorrei poterti dare quello che non mancava, se mi era il canto, ora resta solo il ricordo. Tu ci sei in tutti i gesti forni e paure, ma tu ci sei in tutti quei momenti che vivono di noi. Tu ci sei in tutti i gesti forni e paure, mi renditi bene. Sei da leggera poesia, nell'inferno incomprensibile. Tutto questo lo stesso in me vivrà. E quando nascerà l'aurora, tra il mio cuore e l'ele sola, Forse tu non sai che male fa riscoprirmi solo. Tra rimpianti ed elusioni, incertezze ed illusioni, Forse un giorno ti ritroverò di quei momenti che vivono di noi. In tutti i gesti forni e paure, mi renditi bene. Sei una leggera poesia, un'inferno incomprensibile. So che non è lo stesso, ma comunque andrà, tu ci sei. Grazie storiano!